Il drink che presento adesso è il Negroni Valentini, un drink un po' più rotondo e un po' più morbido rispetto al solito Negroni. Colmiamo il bicchiere pieno di ghiaccio, andiamo a raffreddare le pareti, scoliamo l'acqua in eccesso e iniziamo a versare 2 cl di Tovels Gin, 3 cl di Bitter Valentini. 1,5 cl di Kaiser Forst, 1,5 cl di Vermouth Rosso e due dash di Bitter al caffè. Un leggero stir per amalgamare e raffreddare bene gli ingredienti e renderlo un po' più rotondo. Pil di limone. Delle note molto profumate date dal Bitter, con dei sentori leggeri di scorza d'arancia, una nota balsamica data del gin per poi andare a rambiare tutto con due gocce di Bitter al caffè che gli dà quella marcia in più. Grazie. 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 Grazie.